Quanto sangue ancora? Per quanto tempo ancora? Eravamo in silenzio quella notte. Eravamo in silenzio. Parlavano la nostra lingua, avevano la nostra stessa pelle, ma i loro occhi erano palle di fuoco e bucavano l'oscurità. Così mi sono alzato, mi sono vestito e sono uscito fuori nell'aria. C'erano dei lampi come nei giorni di festa, ma non era festa. Ho cominciato a correre. La campagna, gli alberi ed ecco il paese. Ombre si intrecciavano davanti agli occhi, uomini inseguivano altri uomini. Teresa era andata a trovare i suoi genitori il giorno prima. Teresa è la donna che amo. Teresa è tutta la mia vita ed è tutto quello che ho. Ma tutti correvano. Le grida si mescolavano al sangue e alla pioggia che piano scendeva. Quando ho visto da lontano la sagoma di una donna che correva e pareva inseguita da uomini che gridavano e urlavano, e mi si fa vicino e la riconosco ed è Teresa, è Teresa! Ma mentre la sto per abbracciare, stum! Uno sparo. Arriviamo a terra e tutto è fango. Gli uomini cambiano direzione, scelgono un'altra preda e ridono, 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 ridono. Ed io mi tocco, sono vivo, siamo fortunati stanotte, Teresa. Sono andati via, puoi aprire gli occhi, puoi darmi un bacio se vuoi. E il suo viso è pallido. E il vestitino bianco è sporco di sangue, non importa, vedrai. Lo porteremo domani al fiume a lavare, sotto il sole ridiventerà immacolato, su, non piangere. E dalla sua bocca non esce parola. E gli occhi verdi sono fissi e freddi e immobili. Su, non essere arrabbiata. Domani andremo a ballare, berremo il vino, ci girerà la testa e faremo l'amore. Un solo punto è rosso. Una rosa. E si allarga sul petto, ma non profuma di primavera. Un solo punto. Un solo punto. Un solo punto. Un solo punto. Ma può mai un punto spegnere l'amore? Che adesso qualcuno fermasse il tempo ed impedisse a quel suo cuore di diventare vento. Morta. Teresa era morta.